Euforico e sconcertato, pericolosamente allegro per questi tempi grigi, lascio la mia parola sul suono della luce, sull'acqua rumorosa dell'amore e della carne. Qui rimane, in questa notte ormai senza rumori, il sudore unico di due pelli che sono un corpo solo. Dormi accanto e io ti guardo per essere sicuro che esisti e vedo lo zafferano della luna svanito sui tuoi capelli. Soltanto ascolto il tuo respiro calmo, quell'aria che mi giustifica e mi esalta. Sei il mistero esatto che mi dona chiarità, il segno di afano, la magia che mi nutre. Nel tuo quieto riposo comunichi senso al mondo. Le tue labbra, rosso vino di giubilo, si aprono appena per ricevere il tranquillo angelo del sonno. E io mi ubriaco con il tuo sonno, mentre i tuoi occhi ospitano un raccolto di soli e di uccelli. Di te mi nutro, della sottile ombra del tuo corpo che ora mi bacia e che scaccia dal mio cuore tutto lo schifo accumulato e lo tranquillizza e lo riempie di musica. È questa la vita, sapere che esisti e che ti amo.